1, 2, 3, 4, ZAMUNA! Massimo Francescon Band Walter White, e loro si chiamano i treni, non portano qui. Vorrei guardarti in faccia con quell'espressione tipica di Walter White. Nonostante tutto, Livio Librea. Tutta quella gente con due grammi di rancore, che deve respirare ancora tutto il suo dolore. È dura fare i conti con la propria dignità, ma è meglio farlo adesso che affogare la realtà. I pupidi surfano le mie parole.